Allora, Antonio Bolognesi ha un po' agganciato, perché allora si è citato la realtà vicentina, dobbiamo citare anche qual è la situazione polesana. Ma in Polesine, per le questioni IPAB, noi abbiamo problemi abbastanza gravi, nel senso che abbiamo una lista d'attesa di anziani che chiedono di ricovero in strutture di circa 1000 persone. Quindi quanto tempo, cosa vuol dire? Cioè, anni? Vari mesi, anche 6 mesi. Di questi però si considerano quelli gravi, cioè urgenti, circa 200. Qual è il problema che abbiamo? Quindi mancano posti letto? Più che posti letto, perché in realtà i posti letto si stanno costruendo. Ci sono strutture private che sono nate e stanno nascendo. Una è nata a Rosolina, l'hanno già aperta, l'altra era nata a Villa Dose qualche anno fa e adesso probabilmente se ne farà una terza a Frassinelle, quindi sono qualche centinaia di posti. In realtà i posti ci sono, quel che mancano sono le impegnative di residenzialità, cioè la parte sanitaria del ricovero. La Regione non tira fuori i soldi per pagare i ricoveri. Perché non ci sono? Perché non ci sono i soldi, dice la Regione, ma naturalmente si tratta di decidere qual è la priorità. No? Perché a costo pieno quanto verrebbe entrata in queste strutture? Oltre 2000 euro. Tanto. Costa una retta che pochi e quindi molti tengono l'anziano a casa perché non riescono. D'altra parte gli aiuti per l'assistenza domiciliare sono anche questi insufficienti, mentre funziona abbastanza bene il sistema sanitario di ADI, no? di assistenza infermieristica a domicilio. L'assistenza diciamo sociale, no? La parte di aiuto alle famiglie è limitata a poche centinaia di euro al mese. 120-150 euro, la maggior parte delle famiglie ricevono queste cifre che sono assolutamente insufficienti per pagare una badante che costa 1000-1200 euro al mese. Questo dovrebbe essere l'obiettivo assieme all'indennità di accompagnamento, avere una cifra per le famiglie che è in grado di pagare una badante regolare, no, assunta, che paga i contributi. Poi teniamo conto di un aspetto che si trascura, perché secondo delle realtà una cosa è dire magari Verona, Vicenza, Padova, città, una cosa è dire magari un paesetto dell'area del Polesine dove d'inverno sei isolato, o del Bellunese, perché poi anche nel Bellunese abbiamo delle realtà molto difficili, Vicentino per carità, però dove ci sono comuni veramente isolati o abitazioni isolate proprio di anziani, dove è molto difficile far fronte alle eventuali esigenze che ci possono essere anche sanitarie se non c'è una struttura organizzata. Per quello magari tanti scelgono. Sì, in effetti diciamo l'ho sperimentata anche per famiglia, l'assistenza domiciliare in questi anni nel Polesine è stata potenziata, quella sanitaria. Funziona abbastanza bene. È fondamentale naturalmente il rapporto col medico di famiglia, no? Per avere un'assistenza ed è possibile gestire a casa la persona anziana. Dopodiché però ci sono famiglie che non ce la fanno proprio, non reggono dal punto di vista economico. No, rispetto. Beh, anche un impegno fisico e morale. Ci sono anche questi psicologico aspetti qua. Non è una cosa di poco conto. Anche perché le famiglie sono sempre più piccole. Figli che abitano lontano magari o vanno a lavorare addirittura all'estero, eccetera. Quindi le situazioni sociali che sono complicate. Questo vale dappertutto, vale di più nel Polesine dove ci sono molti anziani, perché è la provincia assieme a Belluno che è la più alta percentuale di anziani. Superiamo il 25% di oltre 65 anni. E lì la questione, che accennava appunto Gino Ferraresso, IPAB oppure strutture private, come sono? Che stato dell'arte è la situazione? Diciamo che c'è stata una spinta qualche anno fa da parte di varie IPAB ad andare verso la fondazione. Siamo riusciti a frenare questo processo e dire bisogna aspettare la legge, ma a questo punto dobbiamo fare la legge perché... il problema è che attualmente, lo spiegava anche il mio collega Gino Ferraresso prima, le strutture pubbliche, il paradosso del Veneto, le strutture pubbliche pagano più di quelle private. E quindi forse non è neanche difficile immaginare che dietro queste difficoltà di fare la legge ci sia anche delle pressioni forti da parte delle strutture private. Io mi permetto di avanzare questa ipotesi rispetto a quel che sta capitando nel Veneto. No, condivido nel fatto che diceva Antonio adesso,
che il sistema di tassazione delle case di riposo, ci riferiamo all'IRAP, è più, anche i costi del personale. Sì, è più oneroso, ma l'IRAP è comunque una legge regionale che stabilisce le aliquote. Subito. È più oneroso l'IRAP per le strutture pubbliche, per le IPAB, che non per il privato, ma stiamo parlando che è più onerosa del doppio, se non di più. La regione Friuli Venezia Giulia ha deciso con la propria legge regionale che le strutture pubbliche sono esonerate dal pagamento dell'IRAP, quindi è anche una scelta politica. Quindi quello che diceva adesso Antonio, che dietro a questa indecisione, questo ritardo nell'approvare una legge, ci sia una qualche spinta in qualche maniera a privatizzare il sistema, c'è, e noi vogliamo invece difendere il sistema pubblico, perché siamo convinti che il sistema pubblico può garantire più qualità e anche, specialmente, il controllo delle strutture. Ecco, quello del controllo è un altro aspetto su cui avete più volte puntato l'attenzione. Sì. Non c'è un controllo sufficiente? Diciamo che per le strutture pubbliche, anche là ci possono essere problemi, però è insito il controllo. Quello che sta succedendo in giro per l'Italia, ed è successo anche in giro per il Veneto, è che in diverse strutture private succedono dei fatti molto gravi, insomma, di maltrattamento degli anziani piuttosto che di disabili psichici e via dicendo, cose che non possono assolutamente essere permesse. Sembrano qualcosa fuori del tempo e dello spazio quando se ne parla, però certo. Voi avete appunto delle testimonianze in questo senso. C'è addirittura, dopo lascio la parola a Antonio, c'è addirittura una come si può dire, un percorso ulteriormente negativo. In alcune regioni sono partite delle strutture che si chiamano case famiglia, fondamentalmente ospitano degli anziani, in genere c'è una legge regionale che mette dei paletti. Il rischio qual è? Il rischio che è affido a un privato senza nessun titolo di studio, senza nessun come dire, curriculum che abbia per avere questa attenzione nei confronti degli anziani, e c'è il pericolo di scaricare gli anziani che non hanno nessun punto di riferimento a famiglie che poi nessuno controlla cosa succede. Ecco. Quindi addirittura c'è questo ulteriore pericolo che si sta avvicinando in giro per l'Italia. Sì. Ma è chiaro che bisogna fare dei controlli. Nella nostra provincia è capitato qualcosa di grave qualche anno fa a Ficarolo. No, cosa è successo? Siamo a livelli penali, no, per vicende che sono avvenute in quella struttura. Diciamo che in generale noi abbiamo sensazioni di qualche problema, ma non situazioni gravi nelle strutture pubbliche che ci sono nel Polesine. Anzi, abbiamo anche strutture di eccellenza all'interno della nostra provincia, quindi è per questo che pensiamo sia giusto difenderle e allargarne le possibilità di intervento nel territorio. Stiamo sperimentando, per esempio, a Lendinare la possibilità di fare assistenza domiciliare, no? Nella struttura di Lendinare che c'è. Attraverso qualcosa succede anche nella struttura che è stata messa su dal consorzio Frattaglio di Po, Ariano Polesine e Corbola, no, hanno una struttura che fa assistenza domiciliare. Questi casi li abbiamo già
e quindi vorremmo potenziare. Per esempio una delle cose che ci manca sono i centri diurni, la possibilità, cioè infatti per stavo pensando proprio a questo, centri diurni. per le famiglie di portare le persone al mattino, poi andare gente che lavora naturalmente. E centri diurni non ci sono? Non ci sono per le persone non autosufficienti, è uno dei problemi non risolti della... Questa è una cosa gravissima comunque. Noi abbiamo continuato a fare pressione, ma uno dei problemi che abbiamo, si dice che manca la domanda, in realtà a noi non sembra che sia così. Il problema vero è che le strutture impegnano le impegnative di residenzialità, la quota sanitaria che dà la Regione, no, e se vogliono fare un centro diurno devono tirare via dalle impegnative che hanno già, praticamente. No? Quindi ci sono 1000 impegnative nel Polesine, anzi nel distretto 1 è così, sono 1000 impegnative. Se vogliamo fare i centri diurni, 30 posti per centri diurno sono 1000 meno 30, no? Questo è. Quindi in realtà è un danno per le strutture, quindi non c'è un incentivo. Bisognerebbe considerarle a parte queste impegnative, bisogna dare un incentivo a fare i centri diurni mettendo risorse a parte, no? E ce ne sarebbe bisogno, secondo noi, con costi magari anche minori per il sistema, così come potenziare la domiciliarità può essere un sistema forte, no? Peraltro non solo di assistenza ma anche di prevenzione, perché le cose che lei diceva prima delle persone sole, isolate, eccetera, spesso in quelle condizioni lì la gente si ammala prima, no? Sì, assolutamente. È grave, magari se ha piccoli problemi di non autosufficienza, poi improvvisamente invece anche per depressione, per altri motivi, no? Perché lo psiche insomma, sì, ma poi il corpo è anche molto... interagiscono. Succede che appunto ci sono casi di malattie proprio per situazioni di solitudine anche, o gente che non riesce a badare a se stessa addirittura, no? Quindi avere degli aiuti... Ecco, l'altro aspetto è che magari il fisico può reggere, però c'è la demenza, cosiddetta demenza senile, varie manifestazioni dell'Alzheimer, e queste sono cose molto pericolose, perché poi se poi alcuni anziani sono anche in coppia, non è che il partner, la moglie o il marito più anziano, cioè è gravissimo come diciamo che c'è una... ritorniamo al discorso di prima sul... Se è vero come è vero che c'è un invecchiamento della popolazione, bisogna programmare per tempo gli interventi. Allora siamo, tra virgolette, ancora in tempo, perché non abbiamo un invecchiamento pesante della popolazione, però il trend è molto accelerato nei prossimi anni. Per cui dal 25% si rischia rapidamente di arrivare a un terzo della popolazione ultra 65 anni. Ora la Regione Veneto ci dice che a 65 anni 40% della popolazione circa nel Veneto ha almeno una cronicità. Caspita. Ovviamente innalzando l'età aumentano le cronicità. Questo tocca tutta un'altra questione che riguarda la prevenzione, quindi stili di vita e via dicendo, che ovviamente bisognerebbe investire nell'informare i cittadini a partire dai più giovani, non dai più anziani, in corretti stili di vita per non arrivare alle cronicità che dicevo prima. Però c'è bisogno di una programmazione, quindi comuni, regione, USL, rispetto a questo tema, per tutta la filiera, dalla domiciliarità alla residenzialità, dovrebbe incentivare gli interventi. Il nuovo piano sociosanitario regionale è stato approvato e ha scritto il tema principale, la priorità è la cronicità, però i soldi che si mettono per il piano sociosanitario sono quelli che ci sono, appunto, €1 in più. No. Niente. Quindi o si investe o rischiamo di avere la giungla, nel senso che chi ha più risorse riesce a rispondere ai problemi, siano essi di solitudine, siano essi più problematici, sanitari, ad arrivare a questi della demenza, che ovviamente con l'aumentare dell'età è molto più facile averli, e con il rischio appunto che la popolazione sia divisa tra chi ha la possibilità di rispondere e chi invece no. Assolutamente. Allora andiamo di nuovo in pubblicità, quando torniamo affrontiamo anche un'altra questione. Polesine terzultimo in Italia nella classifica della salute.
è un altro aspetto estremamente non piacevole, diciamo così, che riguarda comunque gli anziani, perché poi gli anziani sono coloro che sono bisognosi di salute, poi per non finire nelle situazioni di non autosufficienza, di gravi disagio, eccetera, bisogna fare anche prevenzione. Cos'è che non funziona? Dopo la pubblicità.